ma una cosa importante giusto una parentesi questo non c'è secca niente con il con la selezione della musica che mo si sta allargando anche gli orizzonti alla straniera va boh non è questo problema va è utile che faccio sempre l'oratore ma una cosa importante va giù naturalmente io voi sapete io sono sono un un cattolico cristiano e quindi oltre la mia fede in dio ho l'unica fede oltre a dio che è quella lì che adesso professeremo tutti quanti insieme quelli lì che come me hanno la fede in un'unica cosa oltre a dio naturalmente la dedico a mio fratello peppone peppe peppone is già capisci chi è e a tutti quelli che hanno il cuore azzurro forza napoli mi raccomando e ci mangiamo pure allora ci mangiamo un giorno all'improvviso innamorai di te il cuore mi batteva non chiedermi perchè di tempo ne è passato e siamo ancora qua e oggi come allora difendo la città innamorai di te azzurra, garrasso miglio gel e o mare sta città, forza na voli, rinda lui chiesti o agluna, che si scordano il problema e si mettono a cantare, Napoli, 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 forza Napoli, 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 la mia Napoli, Napoli. Ricordatevi, signori miei, a chiunque vedrà questo video e giustamente non condivide la nostra fede, massimo rispetto per tutti e noi vogliamo bene a tutti quanti, noi non siamo come a quelli che ci augurano del Vesuvio che ci deve lavare, del Colera che puzziamo, noi vi vogliamo bene, ve l'abbiamo anche dimostrato, che quando chiamate Napoli, Napoli corre, quando chiamate il Napoletano, il Napoletano corre, noi siamo un'altra razza, se esiste l'italiano, noi siamo il Napoletano, è orgoglioso di esserlo e sciacquatevi la bocca con tutto il rispetto. E poi un'altra cosa, ricordatevi che anche Dio ha creato il cielo azzurro per chi è tifoso del Napoli, Napoli, Peppe! Segnia per noi, gonfia la rete, vieni a per noi, gonfia la rete. segnia per noi, gonfia la rete. Porza Napoli